Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Oggi riflettiamo sulla speranza cristiana come forza dei martiri. Quando nel Vangelo Gesù invia i discepoli in missione, non li illude con miraggi di facile successo. Al contrario, li avverte chiaramente che l'annuncio del Regno di Dio comporta sempre una opposizione. E usa anche un'espressione estrema: sarete odiati da tutti a causa del mio nome. I cristiani amano, ma non sempre sono amati. Fin da subito Gesù ci mette davanti a questa realtà. In una misura più o meno forte, la confessione della fede avviene in un clima di ostilità. I cristiani sono dunque uomini e donne controcorrente. È normale, poiché il mondo è segnato dal peccato, che si manifesta in varie forme di egoismo e di ingiustizia. Chi segue Cristo cammina in direzione contraria. Non per spirito polemico, ma per fedeltà alla logica del Regno di Dio, che è una logica di speranza e si traduce nello stile di vita basato sulle indicazioni di Gesù. E la prima indicazione è la povertà. Quando Gesù invia i suoi in missione, sembra che metta più cura nello spogliarli che nel vestirli. In effetti, un cristiano che non sia umile e povero, distaccato dalle ricchezze e dal potere e soprattutto distaccato da sé, non assomiglia a Gesù. Il cristiano percorre la sua strada in questo mondo con l'essenziale per il cammino, però con il cuore pieno d'amore. La vera sconfitta per lui o per lei è cadere nella tentazione della vendetta e della violenza, rispondendo al male col male. Gesù ci dice: io vi mando come pecore in mezzo ai lupi. Dunque senza fauci, senza artigli, senza armi. Il cristiano piuttosto dovrà essere prudente, a volte anche scaltro. Queste sono virtù accettate dalla logica evangelica, ma la violenza mai. Per sconfiggere il male non si possono condividere i metodi del male. L'unica forza del cristiano è il Vangelo. Nei tempi di difficoltà si deve credere che Gesù sta davanti a noi e non cessa di accompagnare i suoi discepoli. La persecuzione non è una contraddizione al Vangelo, ma ne fa parte. Se hanno perseguitato il nostro Maestro, come possiamo sperare che ci venga risparmiata la lotta? Però nel bel mezzo del turbine il cristiano non deve perdere la speranza, pensando di essere stato abbandonato. Gesù rassicura i suoi dicendo: perfino i capelli del vostro capo sono tutti contati. Come dire che nessuna delle sofferenze dell'uomo, nemmeno le più minute e nascoste, sono invisibili agli occhi di Dio. Dio vede e sicuramente protegge e donerà il suo riscatto. C'è infatti in mezzo a noi qualcuno che è più forte del male, più forte delle mafie, delle trame oscure, di chi lucra sulla pelle dei disperati, di chi schiaccia gli altri con prepotenza.
qualcuno che ascolta da sempre la voce del sangue di Abele che grida dalla terra. I cristiani devono dunque farsi trovare sempre sull'altro versante del mondo, quello scelto da Dio, non persecutori ma perseguitati, non arroganti ma miti, non venditori di fumo ma sottomessi alla verità, non impostori ma onesti. Questa fedeltà allo stile di Gesù, che è uno stile di speranza, fino alla morte, verrà chiamata dai primi cristiani con un nome bellissimo, martirio, che significa testimonianza. C'erano tante altre possibilità offerte dal vocabolario. Lo si poteva chiamare eroismo, annegazione, sacrificio di sé. E invece i cristiani della prima ora lo hanno chiamato con un nome che profuma di discepolato. I martiri non vivono per sé, non combattono per affermare le proprie idee e accettano di dover morire solo per fedeltà al Vangelo. Il martirio non è nemmeno l'ideale supremo della vita cristiana, perché al di sopra di esso vi è la carità, cioè l'amore verso Dio e verso il prossimo. Lo dice benissimo l'Apostolo Paolo nell'inno alla carità. Se anche dessi in cibo tutti i miei beni e consegnassi il mio corpo per averne vanto, ma non avessi carità, a nulla mi servirebbe. Ripugna ai cristiani l'idea che gli attentatori e suicidi possano essere chiamati martiri. No, questi non sono martiri. Non c'è nulla nella loro fine che possa essere avvicinato all'atteggiamento dei figli di Dio. A volte, leggendo le storie di tanti martiri di ieri e di oggi, che sono più dei martiri dei primi tempi, rimaniamo stupiti di fronte alla fortezza con cui hanno affrontato la prova. Questa fortezza è segno della grande speranza che le animava, la speranza certa che niente e nessuno li poteva separare dall'amore di Dio donatoci in Gesù Cristo. Che Dio ci doni sempre la forza di essere Suoi testimoni, ci doni di vivere la speranza cristiana soprattutto nel martirio nascosto di fare bene e con l'amore dei nostri doveri di ogni giorno. Grazie.